Basta! Hanno rubato assalto! Ora, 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 basta! C'è Davide, tutti quanti, accorgi di Giammarò! Se hanno inghiuto tutti quanti... Ora parlo in dialetto! Hanno riempito tutti quanti il cofano delle macchine! Chi se ne va a stare a pensare? Chi se ne va a stare a pensare? Chi se ne va a casinare? Oh! Benaviteci, tutti quanti! Basta!